romagna sempre un villaggio sempre una campagna mi ride al cuore o piange severino il paese dove andando ci accompagna l'azzurra vision di san marino sempre mi torna il cuore il mio paese cui regnarono guidi e malatesta cui tenne pure il passator cortese re della strada re della foresta là nelle stoppie dove singhiozzando va la tacchina con l'altrui covata presso gli stagni lussureggianti quando lenta vi guazza l'anatra iridata o fossi o teco e perderci nel verde di tra gli olmi nido alle ghiandaie gettarci l'urlo che lungi si perde dentro il meridiano ozio dell'aie mentre il villano pone dalle spalle gobbe la ronca e afferra la scodella e il bue rubina nelle opache stalle la sua laboriosa lupidella dai borghi sparsi le campane intorno si rincorron coi loro gridi argentini chiamano al rezzo alla quiete al santo desco fiorito ad occhi di bambini già m'accoglieva in quelle ore bruciate sotto ombrello di trine una mimosa che fioria la mia casa e di d'estate coi suoi pennacchi di color di rosa e s'abbracciava per lo sgretolato muro un folto rosaio a un gelsomino guardava il tutto a un pioppo alto e slanciato chiassoso a giorni come un birichino era il mio nido ove immobilmente io galoppava con guidon selvaggio e con astolfo o mi vedea presente l'imperatore nell'eremitaggio e mentre aereo mi poneva in via con l'ipogrifo pelsognato alone o risonava nella stanza mia muta il dettare di napoleone udia tra i fieni all'or falciati dei grilli il verso che perpetuo trema udiva dalle rane dei fossati un lungo interminabile poema e lunghi e interminati erano quelli che io meditai mirabili a sognare stormir di frondi singuetti od uccelli risa di donne strepito di mare ma da quel nido rondini tardive tutti tutti mi grammo un giorno nero io la mia patria ora è dove si vive gli altri sono poco lungi in cimitero così più non verrò per la calura tra quei tuoi polverosi biancospini che io non ritrovi nella mia versura del cuculo ozioso i piccolini romagna assolatia dolce paese cui regnarono guidi e malatesta cui tenne pure il passator cortese re della strada re della foresta grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti